Talentuosi, talentuosi, serata racchette d'oro, abbiamo Simonatti, ecco dicevi talentuosi? Belze Vudotta, si, vengono fuori alla distanza? Li temi, li temi, Ermini, stagione un po' altalenante? No, bruttina, si, molte infortuni all'inizio, poi dopo ora, quando ha cambiato voce alla fine c'è stata un po' la svolta Però grande serata? Sì, no, siamo divertiti, bella serata, attendo le votazioni perché spero di ritirare un premio a Vito Secondo me un treno lo prendi, un treno, un premio, un premio lo prendi Bardine, stagione un po' sottotono, nel buio, però Cambiato come hai sbagliato, slick t'avevo No, vabbè, qualche premietto forse ti arriva Il miglior coach, forse, top coach e c'è la nomination per cui Berzovic Scusiamo il capo Vabbè, prossimo anno però forti Easy, insomma, nuovo aggiunto Prontissimo alla prossima stagione Come no? Hai fatto la tua votazione Sì, assolutamente Quindi sei convinto di tutto ciò che lo è? Mi sarei votato per un sacco di cose Però non potevi Io non potevo Bene Non ero rinvista e non potevo Bene Andiamo a Ciampo Sono mattatore della stagione Qui finalista, 3-4 limitato Vabbè Concorri in un casino di premi Tutto a posto? Tutto a posto, sono fiero dei miei voti Soprattutto del peggior servizio No, il peggior servizio secondo me non è indiscutibile Ha segnato un'altra persona Per cui tutta a posto Non lo so, vediamo Miglio Miglio solidissimo Ha vinto Formula Master DNA 3 su 5 Su Vannoni Caricissimo Proprio sciolto Rilassato Notiamo la gamba Insomma Quindi in attesa di molte statuette Speriamo Marranito Eccolo Marranito Amminatore Coach del vincitore del Formula Master Visto che non manca quest'anno 5 tornei Grande serata Racchette d'oro Racchette d'oro Premio top Non top player a miglio Ma per play Se non lo prendo Per play Per play Per play Per play Mick è un grande che ha sciolto la scena di free e di prevenire La prima azione Bravissimo Mandato a letto tutti e sono per lui apposta per votare E' stato I miei preferiti Non concorro in nessun premio Però secondo me un altro anno ci sarà una grande stagione Grande stagione E ti ho visto solidissimo e carissimo Avanti Dotta E' un giocatore Immenso Immenso Dotta Immenso Dotta Purtroppo una stagione veramente Ha chiesto bello Siamo stagione diciamo nel giardino di casa comunque verranno tempi migliori il papero, il grandissimo papero ha aperto la stagione in un modo strepitoso ha insegnato dei colpi a tutti l'abbiamo scoperto noi perché ha DNA l'abbiamo scoperto e l'abbiamo lanciato e quindi ha preso anche un bel bel montepremio in dollari che si giocherà, le hai cambiati poi i dollari ancora no, li spendiamo a New York grandissimo, canto Pippo Zoppi mattatore di un secondo semestre importantissimo importantissimo e torniamo a battuto polo a San Quirichini ecco, ha battuto polo a San Quirichini ha battuto polo a San Quirichini grande stagione di Pippo bravissimo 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 credo che i premi sono importanti top player match dell'anno premi pesantissimi ciao a tutti grazie grazie grazie